Immaginate un'isola, selvaggia, solitaria, avvolta dalla foschia del mare. Sulle sue coste non sorgono città, non esistono leggi, non si conoscono ospiti, solo rocce nere, greggi silenziose e, in alto, la sagoma fumante di un vulcano, l'Etna. Ora immaginate di risalire un sentiero tra le pendici di quella montagna. L'aria odora di zolfo. Il vento porta con sé il belato lontano di pecore e davanti a voi si apre l'ingresso di una caverna, immensa, buia, profonda come una gola spalancata. All'interno, seduto accanto a un fuoco che proietta ombre gigantesche sulle pareti, c'è una figura, alta come un albero, massiccia come una torre, con un solo occhio, enorme, spalancato, proprio al centro della fronte. È Polifemo, il ciclope, figlio di Poseidone, il dio del mare, pastore solitario, divoratore di uomini, ma anche, come scopriremo, amante disperato, poeta goffo, cuore spezzato. Questa è mitologia per sognare. E oggi vi racconterò la storia di Polifemo, il gigante che sfidò l'ingegno di Ulisse, il mostro che terrorizzò i naviganti, ma anche l'innamorato respinto che cantava alla luna per una ninfa del mare. Ma ora mettetevi comodi, perché il nostro racconto sta per incominciare. Prima di incontrare Polifemo, dobbiamo capire da dove viene. I ciclopi erano creature antichissime, giganti primordiali, figli della terra e del cielo. Il loro nome significa occhio rotondo, dal greco kyuklos, cerchio, e ops, occhio. Secondo alcune tradizioni, i primi ciclopi erano 3 fratelli, Bronte, Sterope e Arge. Fabbri divini, forgiarono le armi degli dei, i fulmini di Zeus, il tridente di Poseidone, l'elmo dell'invisibilità di Ade. Ma esisteva un'altra stirpe di ciclopi, più selvaggia, più primitiva. Vivevano sulle coste della Sicilia, lontano da ogni civiltà. Non conoscevano leggi, non aravano campi, non costruivano navi, pascolavano greggi sulle pendici dei vulcani e abitavano in caverne scavate nella roccia. Tra loro il più temuto era Polifemo. Polifemo non era un ciclope qualunque. Suo padre era Poseidone, il signore dei mari, lo scuotitore della terra, uno dei 3 grandi dei dell'Olimpo. Sua madre era Toosa, una ninfa marina, figlia di Forco, antica divinità degli abissi. Dal padre aveva ereditato la forza del mare, impetuosa, imprevedibile, devastante. Dalla madre, forse, quella solitudine che appartiene a chi vive ai margini del mondo. Alto come una montagna, il corpo coperto di peli rossi e arruffati, le mani grandi come macigni e al centro della fronte quell'unico occhio, enorme, penetrante, che vedeva tutto ma non capiva nulla degli uomini. Viveva da solo nella sua caverna sull'Etna. Accudiva pecore e capre, produceva formaggio dal loro latte, non temeva gli dei, non rispettava gli ospiti. Era un mondo a sé, un'isola nell'isola, fino al giorno in cui una nave sconosciuta apparve all'orizzonte. Il racconto più famoso di Polifemo si trova nel 9° libro dell'Odissea di Omero, il grande poeta greco vissuto nell'8° secolo prima di Cristo. Ulisse, il re di Itaca, il più astuto degli eroi greci, sta tornando a casa dopo la guerra di Troia. Ma il viaggio si rivela lungo e pericoloso. Tempeste, mostri, dei ostili.
10 anni di peregrinazioni attraverso mari sconosciuti. Un giorno la sua nave approda su un'isola. Ulisse vede una caverna in alto, sulla montagna. Decide di esplorarla con 12 dei suoi uomini. Sperano di trovare provviste, forse un pastore ospitale. Entrano nella grotta. È enorme, piena di formaggi secchi di latte, recinti con agnelli e capretti. Ma del proprietario nessuna traccia. I compagni di Ulisse lo implorano. Prendiamo quello che ci serve e andiamocene. Ma Ulisse vuole vedere chi abita quel luogo. Vuole ricevere i doni dell'ospitalità, pratica sacra nel mondo greco. Aspettano. E quando il sole tramonta, una figura immensa oscura, l'ingresso della caverna, è Polifemo. Il ciclope rientra con il suo gregge. Poi solleva un masso, così pesante che 22 carri non potrebbero smuoverlo, e chiude l'entrata della caverna, accende il fuoco, e solo allora si accorge degli stranieri. «Chi siete?» tuona. «Mercanti o pirati?» Ulisse risponde con rispetto. Invoca le leggi dell'ospitalità, chiede protezione in nome di Zeus. Ma Polifemo ride. «Noi ciclopi non temiamo Zeus, non temiamo nessun dio. Siamo più forti di loro». Poi afferra 2 uomini, li sbatte contro la roccia, li divora davanti agli occhi terrorizzati dei compagni. Quella notte Polifemo dorme sazio. I greci rimangono prigionieri, non possono spostare il masso, non possono uccidere il gigante, perché senza di lui non riuscirebbero mai ad aprire la caverna. Ulisse deve pensare. Al mattino Polifemo esce con il gregge, richiudendo l'entrata dietro di sé. 2 altri uomini sono stati divorati. Ulisse ha un piano. Trova nella caverna un enorme tronco d'ulivo, lungo come l'albero maestro di una nave. Lo affila, lo nasconde. Quando il ciclope torna, quella sera, Ulisse gli offre del vino. Non vino qualunque, un vino fortissimo, denso, scuro. Un dono che aveva ricevuto da un sacerdote di Apollo. Polifemo beve e beve ancora. Non ha mai assaggiato nulla di simile. «Come ti chiami, straniero?» chiede il gigante ormai ubriaco. Ulisse risponde: «Mi chiamo Nessuno. Nessuno è il mio nome». Polifemo ride. «Bene, nessuno. Tu sarai l'ultimo che divorerò. Questo sarà il mio dono». Poi crolla addormentato. Ulisse e i compagni prendono il tronco d'ulivo. Lo arroventano nel fuoco finché la punta non diventa incandescente. Poi tutti insieme lo conficcano nell'unico occhio del ciclope. Polifemo urla, un urlo così forte che scuote la montagna. Gli altri ciclopi accorrono dall'esterno. «Polifemo, cosa succede? Chi ti fa del male?» E Polifemo, cieco, impazzito dal dolore, grida: «Nessuno, nessuno mi uccide, nessuno mi ha accecato». I ciclopi si guardano perplessi. Se nessuno lo sta ferendo, deve essere una punizione degli dei. E se ne vanno. Ulisse ha vinto. All'alba, il ciclope cieco deve far uscire il gregge a pascolare. Apre il masso, si siede all'ingresso, tasta ogni pecora che passa, per assicurarsi che nessun uomo fugga cavalcandola. Ma Ulisse ha pensato anche a questo. Ha legato i suoi uomini sotto il ventre delle pecore, nascosti nella lana folta. Lui stesso si aggrappa al montone più grande, il preferito di Polifemo. Il ciclope accarezza il dorso degli animali. Non sente nulla. Uno dopo l'altro, i greci escono dalla caverna. Corrono verso la nave. Salpano. Ma quando sono ormai al sicuro, Ulisse commette un errore fatale. Si volta, grida verso la riva: «Ciclope, se qualcuno ti chiede chi ti ha accecato, digli che è stato Ulisse, figlio di Laerte, re di Itaca». Polifemo ascolta. Ora conosce il vero nome del suo nemico. Raccoglie un masso enorme, lo scaglia verso la voce. La nave trema, ma non affonda. Poi il ciclope alza le mani verso il cielo e invoca suo padre. «Poseidone, signore dei mari, ascolta tuo figlio. Se davvero sono tuo sangue, fa che Ulisse non torni mai a casa. O se deve tornare, che arrivi solo, dopo molti anni, su una nave straniera e trovi la sua casa piena di guai». Il mare trema.
Il dio ha ascoltato. Da quel momento, Poseidone diventa il nemico implacabile di Ulisse. Ogni tempesta, ogni naufragio, ogni anno di ritardo, tutto nasce da quell'urlo lanciato verso il cielo, da un gigante cieco e tradito. L'incontro tra Ulisse e Polifemo è molto più di un racconto di avventura. È una metafora. Da una parte c'è la forza bruta, istintiva, violenta, incapace di ragionare. Polifemo è enorme, ma cieco in tutti i sensi. Non comprende l'astuzia, non rispetta le leggi, non conosce la civiltà. Dall'altra c'è l'intelligenza, paziente e creativa, capace di trasformare la debolezza in vantaggio. Ulisse è piccolo di fronte al gigante, ma il suo ingegno è un'arma più potente di qualsiasi masso. Per i greci, questo scontro rappresentava la vittoria della Metis, l'astuzia, la saggezza pratica, sulla Bia, la violenza cieca. Ma Omero ci mostra anche il lato oscuro dell'intelligenza. L'orgoglio di Ulisse, quel bisogno di rivelare il proprio nome, di essere riconosciuto, gli costa 10 anni di sofferenza. L'astuzia senza umiltà diventa arroganza e l'arroganza ha sempre un prezzo. Ma la storia del Ciclope non finisce con Omero. Secoli dopo, altri poeti raccontarono un Polifemo diverso, non il mostro divoratore, ma l'amante respinto. Il poeta greco Teocrito, nel III secolo prima di Cristo, lo descrive nei suoi idilli. Polifemo è giovane, siede sulla riva del mare e canta. Canta per Galatea, una ninfa marina, bella come la schiuma delle onde, sfuggente come l'acqua tra le dita. Polifemo le offre tutto ciò che possiede, le sue pecore, i suoi formaggi, la sua caverna. Promette di imparare a nuotare per lei, lui che non ha mai toccato l'acqua. È goffo, è tenero, è disperatamente solo. In questa versione, Polifemo non è un mostro, è un innamorato che non sa come farsi amare. Ma Galatea non lo ama. Il suo cuore appartiene ad Aci, un giovane pastore siciliano, bello come il sole, gentile come la brezza. Il poeta romano Ovidio, nelle sue Metamorfosi, racconta la tragedia che ne deriva. Polifemo scopre l'amore tra Galatea e Aci. La gelosia lo divora. La rabbia gli oscura la mente. Un giorno li sorprende insieme sulla riva del mare. Galatea si tuffa tra le onde. Aci fugge, ma non abbastanza veloce. Polifemo solleva un masso, un pezzo di montagna, e lo scaglia contro il giovane. Aci muore. Il suo sangue scorre sulla roccia, filtra nel terreno, diventa acqua. E da quel sangue nasce un fiume, l'Achis, che ancora oggi scorre alle pendici dell'Etna. Galatea, dea del mare, si unisce per sempre a quelle acque. L'amore che Polifemo voleva distruggere diventa eterno. Chi è davvero Polifemo? In Omero è il mostro, la forza cieca che divora senza pensare, che non conosce leggi né pietà. In Teocrito è l'innamorato, goffo, ingenuo, incapace di comprendere perché il suo amore non viene corrisposto. In Ovidio è il geloso, l'amante ferito che trasforma il dolore in violenza. Forse Polifemo è tutte queste cose insieme. È il diverso, colui che non appartiene al mondo degli uomini, che non ne comprende le regole, che fa paura proprio perché non possiamo capirlo. Ma è anche lo specchio delle nostre ombre, la forza che non sappiamo controllare, la solitudine che ci rende feroci, l'amore che diventa possesso. Per questo il suo mito continua a parlare, perché in fondo a quella caverna oscura, dietro quell'unico occhio enorme, c'è qualcosa che riconosciamo. Il nome di Polifemo ha attraversato i millenni. Virgilio lo riprese nell'Eneide, raccontando il viaggio di Enea in Sicilia. Pittori greci lo dipinsero sui vasi. Scultori romani ne scolpirono l'immagine. Nel Rinascimento, artisti come Annibale Carracci affrescarono la storia di Aci e Galatea nei palazzi nobiliari. È diventato un archetipo, il gigante con un solo occhio, il mostro della caverna, la forza primordiale che l'eroe deve sconfiggere.
Ma se guardiamo oltre la superficie, troviamo sempre quella stessa domanda. Cosa rende qualcuno un mostro? La forza, la solitudine, l'incapacità di essere amato? O forse è lo sguardo degli altri, quell'occhio che ci giudica diversi, a trasformarci in ciò che temiamo? Polifemo siede ancora nella sua caverna. Il fuoco proietta ombre sulla roccia. Le pecore belano nel recinto. Fuori, il mare si infrange contro le scogliere. È solo, come lo è sempre stato, un gigante con un solo occhio, troppo grande per il mondo degli uomini, troppo umano per essere solo un mostro. Aspetta qualcosa che non arriverà mai. Un ospite che lo tratti con rispetto, una ninfa che ascolti le sue canzoni, un padre che scenda dal cielo a consolarlo. Ma il mare non risponde e l'Etna continua a fumare indifferente sopra quella caverna dove la solitudine divora più di qualsiasi fame. Amici, il video di oggi termina qui. Come sempre vi invito a lasciare un like e ad iscrivervi al canale se non lo avete ancora fatto per supportare il mio lavoro. Un altro modo per supportare il mio lavoro è dare un'occhiata al link che vi lascio nei commenti. E noi ci vediamo al prossimo video.